Ah frega, no questa è una simulazione, no così, ecco, fate così, fate così e la dovete dare a questo ragazzo che è forte, lui, tu quando ti danno la terra da questa parte tu prendi e fai così, ok? Proviamo, proviamo, fate un applauso se no non partono. Allora provate a scavare e buttare lì, state anche un po' distanti tra di voi, ok? Giusto, vai, un, due, vai, butta lì, ti stai distraendo se no poi ti fa il monticello qui, vai, vai, frega, butta lì, vai, adesso parte il brano che fa più o meno così, voi datemi un ritmo con le mani, tutti, tutti, tutti. Bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 bravo. Ma arrivano, si spazzavano, già sapevano, e saremo ben presto che noi diventemi come noi, tutti grigi, come grattacieli, con la faccia di celà, con la faccia di celà. e la legge di questa posta, che sfuggire non puoi fino a quando tu vivi città. L'ultimo applauso adesso! Ah, io non rispondo, mi sento, che sopporto, sento il fiato che va giù, va giù e non mi rispondo. Vendo solo tu, guarda come stai nascendo, non c'è una vera, sì, io non mi rispondo. E le fabbriche ci profumano anche l'acqua, colorandoci il cielo di nero che adora di morte. Ma il comune dice che però la città è moderna, non ci devi far caso, se il cemento ti chiude anche il naso. La devo si è di moda, chi non l'ha rifugnato sarà. Aspetta, aspetta un attimo, passa la musica. Non lo state facendo lavorare troppo quel ragazzino lì. Fa tutta la terra che abbiamo buttato. Ho dovuto interrompere la musica perché lui ha lavorato tanto. Sai che per un attimo mi sono commosso? Ho visto veramente della gente che lavora. Adesso noi riportiamo l'altra parte. Sai, però basta dire che siamo a Usana quindi lavorano tutti qua. No? Lui ci vuole un applauso perché è forte. Adesso la vuoi buttare dall'altra parte. Ma chi te lo fa fare? Lasciala tutta lì. Tanto domani chiamo... Domani chiamo quello lì. Ma come fai? C'è un monticello lì? Facciamo così. Tu, adesso facciamo. No, vedi che i commenti narra lì su. No, è il suo comune un raggio di narra cosa. Allora... Eh, certo. Adesso noi riportiamo l'altra parte. Eh sì, ma cosa fai? Butti lì, poi ributti qui e poi cosa fai? No, no, no. Ah, non sarebbe buono. Allora, vi ricordate la posizione alla Youppidu? Ti ricordi la posizione alla Youppidu? Marco! Vediamo chi si ricorda. Questo con l'applauso. È un po' a schimbesce. Allora, ricordami il tuo nome, Mario. Marco! Mi sei sembrato Gino adesso. Marco! Allora, Mario, posiziona... Mettetevi uno dietro l'altro, uno dietro l'altro in fila indiana. No, no. No, giusto. Perché non vuoi stare... Lui è pericoloso dietro l'altro. No, no, no. Volgare in radio. È pericoloso l'altro. Allora, facciamo così. No. Lui in cantiere non fa verlo. Questo è polemico lui. No, si crea anche militare. Eh, militare. Si crea anche militare. Si crea anche militare. Ah, si crea anche militare. Ah, ok. Allora, voi fate così. Allora, quindi fila indiana possiamo andare. Giusto? Ok. Fila indiana parto io e faccio la posizione alla Youppidu. Voi seguite quello che faccio io. Posizione alla Youppidu. Eh, lo so, me ne sono accolto. Vieni, vieni. Allora, voi copiate quello che faccio io. Appena indico sto, vi fermate. Ok? Allora, posizione alla Youppidu. Così. Voi copiate quello che faccio io. Appena indico sto, vi fermate. Un, due, tre, via. Voi copiate quello che faccio io. Ma hai quasi tamponato e pestato il piede sinistro. Fermi così. Allora, posizione alla Youppidu. Non rompete le righe. No, perché questi rompono un po' le righe. No. Tu sei troppo attaccato. E corre, eh. Corre. Allora, parte. Allora, posizione alla Youppidu. Di nuovo. Un, due, tre, via. Vai Marco, corri. Stop. Io corro, ma lui è sempre qui. Guarda un po'. Lui qui dietro riesce a pestarmi il piede. Adesso riparto. Un, due, tre, quattro. Un po' più composto, eh. under the wall perché è verde Warum indebtime. se comunque non Kinxale di Berlio deve... r Applicare... Però ci vuole un applauso per questo punto. Buono applauso. Ci vuole un applauso. Adesso invece... Che macchina guidi tu? Golf? tu? capito lui il golf capito io non ho capito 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 tu hai capito che è capito se non ha capito lui perchè lo devo capire io e tu hai capito io non ho capito meglio il golf no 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 preferisco il golf capito allora tu guidi il golf tu guarda quella parte lì allora adesso solleva tutti e due le braccia no tu questa non è una rapina no sta preoccupando lui la mano qui e una qui ha fatto di olio di ricino mano qui l'altra mano devono fare azzurro forse adesso io inizierò a cantare un brano che si intitola azzurro tu dovrai guidare il golf no? che sarebbe un trenino fra l'altro vediamo quanti vagoni riusciamo a raccimolare tu devi andare piano sono le telecamere qui allora devi andare piano girare in mezzo alla gente vediamo quanti vagoni riusciremo a raccimolare ok giusto? adesso parte la musica fate un applauso prima se no poi noi vado io allora il pranzo fa così 1 2 3 3 4 cerco l'estate tutto l'anno e poi all'improvviso ecco l'uomo lei è bambina che mi spiace solo solo qualsiasi città ti sento fischiare sopra i tetti in un aeroplano e mi sceglie tutti siedi ma il figlio il tuo legge è troppo attento e l'uomo per me mi ha portato di non avere più risorse senza di te un ora io faccio quasi per me mi prendo per me mi prendo che decideri e mi stai all'incontrario mai più grande più grande più grande più grande più grande c'è il combo d'Africa al giardino tra l'oleandro e il bambam come facevo da bambino ma qui c'è gente non si può più stanno innaffiando le tue rose non c'è leone che salvo bene tutti tutti insieme mi ha chiuso e non mi riempire con il bambino che non mi riempire mi riempire mi ha portato l'inora per me mi sono senza di te Allora io quasi quasi prego il tempo e vedo me con te E ti prego i desideri, i miei pensieri e il contrario Adesso il trinino qui, il trinino qui Così Sembra quando ero all'oratorio con tanto sole e tanti anni fa Quelle domeniche da solo in un colpile a passeggiar Ora mi annoio più di allora, neanche io per te mi piangerà Tutti Tu sai dove dice che ho fatto solo un po' per me Accordo di non avere più risorse senza di te Allora io quasi quasi prego il tempo e vengo, vengo da te Un treno dei desideri, i miei pensieri e il contrario Fermi così, fermi così, fermi così Adesso poi da questa parte passate lì, passate lì, passate lì Un trenino, passate da quella parte Fermi lì, fermi lì Un semi cerchio qui, un semi cerchio qui Perfetto 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 Adesso poi 4, 1, 2, 3, 4, 5 5 Da quella parte lì, quella parte lì così Proporzioniamo il semicerchio Adesso, ma si vede poi nel monitor quello che sto facendo Allora facciamo così Adesso voi siete diventati il mio coro effettivo E i miei ballerini effettivi Giusto? Adesso se io vi dedico un brano che fa Che fa Io non so parlare d'amore Ecco, adesso per magia Il trenino Inconsapevolmente È diventata Una rotaia Continua Voi siete come se fosse una rotaia continua E il trenino potrebbe ancora girare Quindi voi che non avete fatto parte In virgolette del trenino Ciao Pippo Del trenino È come se lo foste stati Guardate un po' Adesso Dammi la tonalità Delle emozioni E una voce Io non so parlare d'amore L'emozione Non ha una voce Venga l'abbiamo provata Questa E mi manca un po' il respiro Decide Che trova luce La mia anima si spande Come musica d'estate La mia anima si spande E si accende con i baci Bene Bene Adesso parte il brano Tutti pronti a fare sto coro qua Chi non lo fa Fuori Sulla bari E mi manca un po' il respiro E mi manca un po' il respiro Se ci sei C'è troppa luce La mia anima si spande Come musica un po' il respiro Come musica d'estate E mi manca un po' il respiro Non perdono Ti sarò per sempre amico Pur geloso come sai Io lo so mi contraddico Ma prezioso sei tu per me Ma prezioso sei tu per me Questo sai Per sentirci pienamente in noi Un'altra vita La mia compagna tu sarai Fino a quando so che lo vorrai Due caratteri diversi Prendono fuoco Facilmente Ma divisi Siamo persi Ci sentiamo Quasi niente Siamo due Legati dentro Da un amore che ci dà La profonda convinzione Che nessuno ci divide Tutti insieme Tu vogliai Serenamente Questo sai Per sentirci pienamente in noi Un'altra vita Mi darai Che io non conosco Che io non conosco La mia compagna Tu sarai Fino a quando lo vorrai Fino a quando lo vorrai Noi vivremo come stai Solo di sincerità Di amore Di amore e di fiducia Pienamente in noi Pienamente in noi Pienamente in noi Adesso siete diventati Adesso siete diventati Inconsapevolmente Il mio corpo Però siete diventati Anche inconsapevolmente I miei ballerini Non la faccio da ballerino Che c'è lui Allora per esempio Tutti dobbiamo mettere La gamba destra in avanti Chi è di sinistra Mette la sinistra Gamba destra in avanti Ok Fare un pochettino così Guardate che vi stiamo filmando E andate tutti su youtube Fatti tutti così Questo va bene Domani Un po' così Ok bene Adesso Dovremmo fare Il tuo bacio come un rock No però Quando io vi farò Oh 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 Lo dovete dire voi Il tuo bacio Alla fine del brano Il tuo bacio come un rock Voi non potete applaudire Alla fine del brano Perché tutti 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 Indistintamente Anche quelli che sono dietro Dovranno mettere il dito così Occhio agli occhi degli altri No Dovranno mettere il dito così E dovete rimanere così Perché Franco Sia domani mattina alle 4 e mezza Fa una foto A 360 gradi Alle 5 Sì bene Mi sono sbagliato di mezz'ora E lui fa una foto Che domani Bussano a casa Vole danno un pezzettino Capite Questa foto qui Allora proviamo Gambe così Così Tutti Vedo qualche giorno che fa così Ma va bene Almeno un po' a destra Così Così Ok Adesso parti Il tuo bacio è come un rock Che fa più o meno così Il tuo bacio è come un rock Che ti muove il corso Che ha sempre a girare un caos Che ti fulmina su di Suoi mentre1 Per음 Che ti muove il corso Che ti muove il corso Che ha sempre a girare un caos E io vекare un caos Che tue Oh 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 che mi vuole con il suo sveglia, sei facile a truccare e ti pulmina su lei, con il vento di un oscio e mi è giocato così, oh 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 oh, il tuo mangio è come oro. I tuoi baci non sono semplici baci, uno solo ne vale almeno tre, e per questo bambina tu mi piaci, e dico, oh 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 oh, facciami così. Il tuo bacio è come oro, ti morde con il suo sveglia, sei facile a truccare, e ti pulmina su lei, con il vento di un oscio e mi è giocato così, oh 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 oh, il tuo bacio è come oro. Tutti così, tutti, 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 tutti. Tutti, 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 tutti. Fermi così, fermi così, chi applaude vuol dire che non è così, è che uno lo può applaudere così. Fermi tutti col titolo così. Facciare l'indice verso quella parte. No, no, metti, metti Ficca il taglio di te Questo è un indice importante Si preme lui Mi sta sistemando Adesso? Hai fatto la foto? Potete fare un applauso? Grazie ragazzi Io rimando su, ne fa tempo, fate l'applauso Così non si crea il vuoto Mi guarderà con Grazie ragazzi Formidabili, formidabili Formidabili Straordinari Vai continuate l'applauso Sennò si crea il buco Ti spiego il perché Un applauso, un applauso Grazie